music never lies allora Pietro, siamo a San Jose, San Jose, Costa Rica, proprio centro a media e più centro non si può stiamo praticamente a due passi da Panama e dal canale di Panama come al solito ci è venuta fame Pietro ovviamente quando noi facciamo questi viaggi non riusciamo a non mangiare come dei cinghiali e quindi ci è venuta fame e ci è venuta fame e giustamente quando uno ha fame che fa va a cercare il posto che conosce di più e noi come sempre ci infiliamo in uno dei Dennis che abbiamo visto un po' da tutte le parti, a Las Vegas, a New York ma più che altro veniamo da Dennis per i pancakes perché qui fanno dei pancakes che sono strepitosi, vedi? ora qui i pancakes non si vede Pietro però però sì, non so, me l'hanno dato e io l'ho fatto vedere siamo qui pronti per questa serata del Merdi 25 maggio al Club Vertigo appunto a San Jose che è in quest'area qui, qui vicino vicino anche al nostro hotel, vicino anche all'Hard Rock Cafè che dire, siamo in inverno, cioè nonostante sia maggio che è inverno per cui piove sempre piove sempre a sprazzo, due ore di pioggia Pierlu e poi dopo smette, esce un po' di sole un umido che non ti dico ovviamente, siamo a livello dell'Equatore in un paese mediamente tropicale e qui c'è il Bradipo Pierlu, qui c'è il santuario del Bradipo ti volevamo dire Pierlu e siamo arrivati, tutto tranquillo, tutto a posto siamo già a mangiare i nostri piatti consueti, delle tournée più o meno vicine e in questo caso per niente vicine perché il viaggio è stato abbastanza lungo insomma dai Firenze, Parigi, Parigi, Panama, Panama, San Jose, abbiamo mangiato molti l'aereo infatti sentivo la mancanza di un hamburger Pierlu, allora nulla, vi volevamo dire tutto a posto Pierlu, siamo qui da Dennis, il nostro amico Dennis fuori c'è un traffico incredibile, fili della corrente da tutte le parti una cosa che magari dalle nostre parti non sarebbe concepibile ma qui è tutto un filo appeso un po' alla sudamericana maniera anzi nemmeno, alla centroamericana maniera ciao Pierlu, mi raccomando Pierlu, pensaci te e ricordati i croccantini per il gatto questi giorni non ci siamo, se tu puoi ciao Pierlu music never lies